5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 3 più tonda, la pianta chiude tonda media, subito destra 2 più tonda gira. 20, destra 3 tieni, subito anticipa sinistra 2 gira, continua in 4 e alla pianta destra 3 fonda corda, alla fine chiude e gira. Subito anticipa sinistra 2 chiude meno meno, per sinistra, in taglia destra 4, sinistra 5 e 20 al palo, anticipa sinistra 3 chiude sì, destra 4 alla fine chiude 2 gira, in anticipa sinistra 1 più, destra 2 più taglia, sporca, e sinistra 3 più 2 tempi, in secondo chiude sì, secca continua, e destra 3 chiude, in sinistra 3 chiude sì, ora sì, 20, sinistra 2 più chiude, e destra 4 alle piante, sinistra 3 più, e destra 2 più lunga, 2 tempi diventa 3 sì, 30, affinerei il tornante sinistro, in destra 3 più, sinistra 4 corta, in tornante destro, destra 5, si ora sinistra 3 più secca, e destra sinistra 2 chiude, destra 2 chiude, alla fine vai, sinistra 2 più corta chiude, in taglia destra 3, sinistra 1 sporca, e destra 4 2 tempi, il secondo chiude, springe, in sinistra 2 più, e sinistra 1, sale e leva, 30, destra 2 più, sinistra 2 più vai, destra 2 più taglia, e taglia sinistra 3, si sfiora, 20, in sinistra 1, più sale, in sinistra 5, e destra 6, alla fine rei chiude, 1 gira, in sinistra 5, destra 3, subito sinistra 3 chiude, alla fine apre, destra 2 chiude, gira, 50, ritarda, sinistra 3 più sì, 20, destra 3, sinistra 3 più 2 tempi, il secondo chiude tonda, 10, sinistra 3 sì, per destra 4 lunga, il secondo rei chiude secca, in sinistra 3 più lunga, alla fine chiude meno meno secca, sporca, destra 3 più, 2 tempi, il secondo chiude più, sfiora, sporca, sinistra 2 più, il destra 2 più, e sinistra chiude e corta, subito destra 2, sinistra 5, destra 3 più, alla fine apre, il stai corda, sinistra 3 più sale, alla fine sfiora, per destra 5, per destra 6, 80, rei sinistra 5, alla fine chiude e corta, subito, destra 4, sinistra 4, destra 4 più, destra 3 più secca, e subito destra 4, subito destra 5, 2 tempi, subito sinistra 5, 50, rei, destra sinistra 3 più, e destra 6, 2 tempi, per sinistra 4 sì, denti ritarda, tornante sinistro, bagnato in uscita, bagnato in uscita, destra 4 più sì, è tutto bagnato, 50, destra 6, sinistra, destra 6, al doppio rei, destra 4 più link sì, al final cartello, e destra 1, tonda, alla fine sfiora gira, una tonda, sinistra 3 più 2 tempi, il secondo gira, media, 50, sotto destra 5, subito sinistra 5, e corta, per destra 2 più gira, bivio, continua lunga, fine apre, e sinistra 4 più secca, e destra, sinistra 3, alla fine ritarda, chiude 2, più gira, sinistra 5, corta, e destra 4, a fine chiude i tieni, per sinistra 2 più taglia sì, destra 6, subito sinistra 5, e destra 3, lunga, alla fine chiude 1, gira, in sinistra, destra 6, allaccata destra 5 sì, e sinistra 5 sì, 50 rei, sporco, sinistra 3, chiude, sporco, scivola destra 3 più, alla fine chiude e gira, in sinistra 2, chiude, in destra 3, sinistra 3 lunga, continua, e sinistra 6, corta, subito, scivola addosso, destra 2, chiude, subito, scivola molto, destra 3 più, e sporco, sinistra 4, 2, tempi sì, 20 arrosso, sinistra 2 più, in destra, sinistra 2, chiude sì, destra, sinistra 4, scivola, destra 5, scivola, scivola destra 5, chiude sì, 20 arrosso, sinistra 2, chiude, meno, scivola destra 3, alla fine chiude, sinistra 3 più sì, vai, 50 arrosso, destra 4, subito, scivola destra 3, chiude, scivola sinistra 2, chiude, destra 3, vai, deciso, e destra 4 lunga, alla fine chiude 3, stringe, al ponte taglia, diventa 2 più taglia, sinistra 4, destra 3, e sinistra 2, destra 2, vai, 20, sinistra 2 sì, e 40 arrosso, sinistra 2, chiude, alla fine apre, 50, sinistra 4, corta, all'albero sporca, destra 2 più, sinistra 4 sporca, 20, ritarda tornante sinistro, destra 4, sinistra 3 più, destra 2 più, due tempi, il secondo gira, destra 5, sinistra 4, destra 5 corta, sinistra 4 corta, destra 3 più, sinistra 4 corta, destra 3 più, sinistra 4 lunga la casa, chiude 3 più, chiude 3 più la casa, e destra 3 più, subito sporca sinistra 3, chiude, vai, 3 chiude, vai, destra 4, sinistra 3, e destra sinistra 2, gira, anticipa, destra 1, gira, sale, in sporco sinistra 2 più, sporco destra 2, due tempi, alla fine chiude fuoco sì, subito sporca sinistra 3, chiude fuoco, e destra 1, gira, 30, sinistra 1, chiude, tieni, corda, gira, sporca, destra 3 più, due tempi, sporca, sinistra 2, arrosso, chiude meno meno, tieni, corda, gira, e destra 4 al ponte, chiude 2, al ponte, chiude 2, meno male che non era brutta, schiora sinistra 3, in destra 3, sinistra 4, ritardo attualmente, sinistra stretto, destra 4, in sinistra, destra 3 più, vai, sinistra 3 più, vai, per destra 2, gira, 100, tieni, corda, sinistra 1, gira, diventa, scivola, 4, in uscita, diventa, scivola, 4, in uscita, 80, sinistra 3, chiude, corda, subito, destra 2 più, sì, 3, chiude, corda, subito, destra 2 più, sì, sinistra 4, lunga, scivola, secondo re, chiude 2, 20, sinistra 4, in ritardo attualmente, destro, per destra 5, lunga, alla fine, chiude 2, 50, attualmente, sinistra, scivola, per destra, sinistra 3, chiude, e tornando a destra, chiude, destra 2 più, subito, tornando a sinistra, chiude, scivola, per destra 3 più, vai, sudosso, alla fine, sale, e sporca, sinistra 4, lunga, 2, tempi, il secondo, chiude 3, secco, 20, tornando a destra, destra 3, corta, sporca, e sinistra 3, alla fine, chiude 2, sporca, 80, destra 4, media sfiora, sinistra 3 più, array, sinistra 6, e al cartello, destra 5, 50, ritardo, destra 3 più, sinistra 5, per sinistra 4, secca, destra 5, 20, array, destra 3, sì, 2 tempi, il secondo chiude, subito, sinistra 3, chiude 2 tempi, il secondo vai, sinistra 3 più, secca, e destra 5, 20, destra 3, secca, sì, subito, sinistra 2, più, chiude, sfiora, destra 3, secca, corta, e sinistra 4, media, in molta attenzione, destra 5, lunga, alla fine, chiude 3, gira, secca, sinistra 2 più, chiude, la fine, secca, e destra 4, 2 tempi, il secondo chiude, secca, sì, in sinistra 3 più, diventa 5, veloce, 30, array, molta attenzione, destra 1, gira, 1, gira, sinistra 4, sì, 20, destra, sinistra 2 più, alla fine, chiude, in destra, sinistra 3, chiude, alla fine, sì, 50, sinistra 6, alla fine, array, destra 1 più, chiude, gira, 50, sinistra 2, chiude, subito, destra 3, e sinistra 2 chiude, meno, meno, in sinistra 5, corta, subito array, destra 2 più, gira, ai paletti, sinistra 3 più, 2, tempi, il secondo chiude, il secondo chiude, per destra 5, 20, destra 3 chiude, secca, non tagliare, continua, 5, 2, tempi, subito, alla sì, e pensi, ora, sinistra 2 più, alla fine, diventa 4, alla casa, destra 5, e sinistra 4, 2, tempi, sì, sinistra 5, corta, 20, tornanti a sinistro, per destra 5, destra 6, corta, 20, al cartello, destra 3 chiude, alla fine, sì, 50, a rail, sinistra 4 più lunga, la sieve, chiude, corta, subito a destra 5, in sinistra, e subito a destra 2, chiude, gira, in sinistra 3 più, lunga, piena, 20, alla casa, attenzione, chicane, sinistra 1, destra 1, chicane, destra 1, sinistra 1, destra 1, taglia, dentro a 5, sinistra 6, per destra 5, sì, e ritarda a poco, sinistra 2, chiude, gira, 20, destra 2, chiude, gira, in sinistra 2, chiude, diventa 3 più, sì, 50, al bianco, destra 2, chiude, gira, in destra, e sfiora a sinistra 3 più, sì, 2, tempi, ritarda, 20, il secondo, chiude 2, e destra 5 più, alla fine, chiude, destra 3 più, alla fine, chiude, per acqua, sinistra 2, corda, subito, destra 2, chiude, in sinistra 5, 2, tempi, subito, destra 3, corta, in ritardo, in versione, sinistra, sinistra 5, 2, tempi, subito, al secondo, rei, sinistra 3, chiude, in destra 3, ritarda, torna anti-sinistro, destra 5, 2, tempi, al bianco, chiude, 4, scende, sì, 20, sfiora a sinistra 3, veloce, 20, sinistra 3, più, veloce, corta, subito, tornante destro, per destra 5, 20, sinistra 1, gira, alla fine, vai, 80, al rail, sinistra 3, chiude, sì, ora, gira, 3, chiude, ora, gira, e destra 3 più, sì, 2, tempi, sinistra 4, corta, subito, stringe, destra 2, più, gira, sinistra 5, 2, tempi, il secondo, chiude, sfiora, subito, destra 5, 2, tempi, il secondo, chiude, 3, taglia, subito, sinistra 3, più, 3, più, sinistra 3, più, 3, tempi, alla fine, chiude, corta, sfiora, subito, destra 2, più, 2, tempi, il secondo, chiude, e sinistra 3, più, sì, veloce, destra 3, più, porta, subito, sinistra 3, più, veloce, gira, corta, 2 tempi, alla capa chiude, continua a media, 20, destra 3 più lunga, 2 tempi, il secondo occhio chiude, il secondo occhio chiude, sinistra 4 sfiora sì, 20, anticipa sinistra 2 chiude sì, subito destra 3 più sì, sinistra, destra 2 chiude, destra 4 corta e anticipa sinistra 1 gira, in sinistra, in destra 2 più scende e taglia sinistra 4, per sinistra 4 corta e subito destra 2 più alla fine continua, 3 più, 50, a rail, sinistra 2 più lunga, 2 tempi, il secondo sì, e sinistra 2, rail chiude, in destra 5 2 tempi, 20, sinistra 3 più alla fine chiude meno o meno corta, subito destra 2 più, in sinistra 5, 40, destra 3 più, subito sinistra 2 più 2 tempi, subito destra 2, in sinistra 2 più 2 tempi, il secondo vai, e destra 3, a rail, parto destra 3, che cazzo, che cazzo.